Esistono delle malattie che si chiamano miocarditi. Una parte di queste malattie può avere un'origine virale. Virale vuol dire un virus come quello dell'influenza, per esempio. Dall'inizio dell'anno sono stati 3 i casi di miocardite acuta conseguente all'influenza che ha provocato la morte di 3 pazienti adulti e senza patologie pregresse. 3 pazienti curati in azienda ospedaliera a Padova, la cui cardiochirurgia interventistica è centro di riferimento regionale. Un caso trasferito da Schiavonia, uno da Treviso e uno direttamente gestito da Padova. Erano pazienti giovani, perché forse la miocardite acuta così è proprio una cosa giovanile, perché devi avere una risposta infiammatoria, una risposta che è più del giovane che dell'anziano. La miocardite acuta fulminante è una forma che esiste, è sempre esistita, dove le nostre possibilità di cura, si chiama fulminante appunto, sono veramente poche, anche agendo precocemente. Giustamente ci sono stati riferiti dagli ospedali fuori, essendo noi centro che ha delle possibilità in più. Un'altra patologia sempre più frequente su cui si basa il futuro della cardiochirurgia interventistica è lo scompenso cardiaco. In 15 anni di attività il reparto guidato dal professor Corrado ha incrementato le prestazioni TAVI, ovvero gli interventi alle valvole cardiache del 500%, con una mortalità ridotta dell'1,4%, grazie soprattutto a dispositivi e approcci vascolari personalizzati per il paziente. Nel 2024 sono state eseguite in azienda ospedaliera 4.103 prestazioni. Abbiamo dei pazienti sempre più anziani e questa patologia tipicamente dell'anziano ovviamente è crescente proporzionalmente a quella che è l'età dei pazienti e quindi dovevamo scontrarci contro una popolazione sempre crescente di pazienti che presentava questa patologia e che oltre una certa età non era più proponibile per una chirurgia tradizionale. L'emodinamica e cardiologia interventistica è stata inoltre dotata di un angiografo di ultima generazione acquistato con i fondi PNRR e di un moderno angiografo emodinamica ed elettrofisiologia comprato con un finanziamento regionale. Le sale sono 3, rinnovate 2, una in corso di cambiamento, ma la cosa interessante è che sono polivalenti, cioè nella stessa sala se c'è un'urgenza elettrofisiologia si può fare elettrofisiologia, se il caso dopo è sostituire una valvola si può fare.